Se mi lanci un'altra luna, va a finire male. Stark... Mi conosci? Certo. Non sei l'unico tormentato dalla conoscenza. Il mio tormento sei tu. Avanti! Tanta fatica per una goccia di sangue. Sluce! Sluce! Hai il mio rispetto Stark Alla fine metà dell'umanità continuerà a vivere Spero si ricorderanno di te Aspetta! Risparmialo e io ti consegnerò la gemma Niente trucchetti No Ne manca una.